Ciao, io mi chiamo Matteo, per chi non mi conoscesse tiro con l'arco da più di 20 anni, sia compound che arco nudo, e come avrete letto nel titolo di questo video, questo vuole essere una miniserie intitolata Perché uso ciò che uso, in cui andrò a farvi vedere e vi spiegherò perché utilizzo una determinata attrezzatura. E oggi vorrei partire con il mio riser da arco nudo, il Border Tempest. La Border è un'azienda scozzese che produce archi da lontano 1940, sono una piccola azienda a gestione familiare, sono conosciuti soprattutto nella caccia e nel tiro istintivo, molto conosciuti per un loro arco particolare, il Covert Hunter, e per essere anche leader nella produzione e anche nell'ingegnerizzazione di flettenti supercurvi, che sono tutti quei flettenti con degli uncini molto pronunciati, molto ampi. Quello che fa la Border è proprio spingersi al limite delle geometrie e dei materiali per ottenere la maggior conoscenza possibile proprio a livello di ricerca e sviluppo per quel che riguarda l'arceria. Da diversi anni ormai sviluppano anche soluzioni per l'arco nudo e per lo string walking. Ho voluto specificare string walking perché di per sé tutti i flettenti non vedono di buon grado le grandi differenze di stringhe che facciamo, per esempio dai 5 ai 50 metri, e c'è un limite oltre il quale un flettente non può essere curvo per non peggiorare quella che è proprio la performance e le sensazioni che si hanno durante il tiro. Come potete immaginare, quindi non sono un'azienda di produzione di massa, ma si considerano più custom, quindi non una grande tiratura di pezzi, ma cercano più di accontentare il cliente con richieste sia tecniche sia anche di tipologia estetica, quindi diversi colori di riser o pattern particolari, anche sui flettenti diverse personalizzazioni possibili, questo ovviamente sempre su richiesta. Se volete maggiori informazioni comunque sulla Border vi lascio in descrizione al video il link alla loro pagina Facebook e al loro sito web che vi dico è in fase di modernizzazione in questo periodo. Quindi per inoltrarci in questa miniserie, perché uso ciò che uso? Perché uso il Border Tempest? Però prima di iniziare mi piacerebbe sapere qual è il riser che usate voi, perché l'avete scelto e se c'è magari un riser che vorreste comprare prima o poi il vostro riser dei sogni. Allora, per spiegarvi perché ho scelto il Border, dobbiamo un attimino andare per punti. La prima cosa che adoro di questo riser è la sua semplicità. Sua semplicità perché, come potete vedere, è privo di fronzoli particolari, non ha viti, non ha parti mobili, non ha parti che si possono andare a svitare nel tempo o altro. Anche il sistema di allineamento dei flettenti è fisso, non è flottante, sono delle piastre in ottone che si vanno a svitare con due viti e queste sono le uniche due viti presenti all'interno del riser. Tra l'altro il sistema di allineamento che hanno per i flettenti ha una tolleranza incredibile, questa U in ottone in cui forniscono diversi pezzi nel caso il flettente fosse storto, in cui quindi si può andare a modificare l'uscita del flettente, ha una tolleranza pazzesca. Come vi dicevo, queste sono praticamente le uniche viti. Tra l'altro, parlando di semplicità, l'appoggio del flettente flottante è un'altra cosa che mi piace da morire, questo perché rispetto a se il pocket è carico o scarico cambia l'inclinazione di uscita del flettente e quindi il pocket si può adattare a quello che è l'angolo del flettente e questo rientra sia nell'ingegnerizzazione sia nella semplicità. Per quel che mi riguarda il riser deve essere semplice ed affidabile e su questo riser io credo che non ci possa essere nulla che possa andare storto. Un'altra cosa che può essere scontata, tanto anche il prezzo che ha questo riser che non è economico, è la cura dei dettagli del riser, nelle finiture, nella lavorazione, è bello, è proprio bello. E non è una cosa poi così scontata di questi tempi, pagare tanto un riser
per poi avere tutta la verniciatura perfetta, eccetera. Un altro punto sicuramente a favore di questo riser è la sua ingegnerizzazione e come è stato pensato. Qua devo parlare prima di tutto di quanto è deflesso e poi parleremo anche di come è bilanciato lui naturalmente. Prima di dirvi quanto questo riser sia deflesso, devo un attimino spiegare magari a chi non è così addentro che cos'è la deflessione di un riser. Bene, è la distanza che intercorre tra il punto di pivot e l'ultimo punto in cui tocca il flettente prima di staccarsi dal riser. Potete misurarlo prendendo una freccia, appoggiandola nelle parti più esterne del riser dove poggia il flettente e misurare la distanza che intercorre appunto tra il punto di pivot e la freccia. Il Tempest è a mia conoscenza il riser più deflesso venduto sul mercato, se non ricordo male ha 46 cm, 46 mm di deflessione, pareggiato solo dall'ultimo modello del Gillo, il Gillo GF. Tra l'altro un'altra cosa, un altro punto per questo riser, tanto per farvi capire la cura con cui è stato appunto ingegnerizzato, è che è stato pensato per poter essere tirato anche senza grip o con delle grip particolari. Infatti, togliendo la grip potete vedere come la parte più verso il punto di pivot sia molto arrotondata proprio per agevolare il posizionamento della mano, aumentando ancora di più la deflessione. E in tutto questo però che cosa fa la deflessione? Perché un arco più deflesso dal mio punto di vista è un arco migliore? Perché resiste molto di più a questa tipologia di torsione, a questa torsione. L'olimpico e il compound hanno le stabilizzazioni e queste stabilizzazioni di per sé aiutano a controllare questo movimento. Nell'arco nudo, come sapete, ne dobbiamo passare da un cerchio che ha un diametro di 12 cm, 12,2 cm. Quindi non abbiamo la possibilità di contrastare questo movimento. L'unica possibilità è avere un arco molto deflesso. C'è però un contro ad avere un arco molto deflesso, è che questo tenderà a essere leggermente più lento. La cosa bella è che ormai ci sono flettenti che sono molto veloci, gli stessi Border, penso anche a Yuka, e quindi avere un arco più deflesso non è più un problema dal mio punto di vista, perché posso sopperire a quella perdita di velocità utilizzando dei flettenti più veloci. Passando invece al secondo argomento, sempre relativo all'ingegnerizzazione dell'arco, è il suo equilibrio. Questo perché il Border Tempest è stato pensato per essere in equilibrio su tutti e tre gli assi sul punto di pressione e non sul punto di pivot, come sono ingegnerizzati molti archi. Io ovviamente non spingo sul punto di pivot, io spingo sul punto di pressione. Volevo farvi vedere come non ci siano differenze di reazione da parte del riser quando è senza pesi rispetto a quando i pesi ce li ha. Quindi adesso tirerò 3 frecce senza pesi e 3 frecce con i pesi, così potrete vedere le non differenze di reazione da parte del riser. E potete vedere che la reazione all'uscita della freccia è la medesima, con o senza pesi. Sempre parlando di ingegnerizzazione ed equilibrio dell'arco, come potete vedere io ho il peso superiore montato sul bushing del riser e il peso inferiore montato sull'in pocket, quindi su dove si inserisce il flettente. Questo è un pezzo che vende Border non con il riser, ma un pezzo che si può acquistare separatamente. E proprio parlando di ingegnerizzazione, mettendo i pesi in queste due posizioni, io mantengo la stessa distanza tra peso inferiore e punto di pressione e peso superiore e punto di pressione. Questo mi porta quindi a mantenere lo stesso equilibrio dell'arco così come esce dalla fabbrica. L'ultimo punto di cui vorrei parlare è la somma di tutto quello detto finora, che è quindi poi la sensazione di tiro.
Bene, è magnifica come sensazione di tiro. Io quando voglio descrivere questo arco in poche parole, dico che è come tirare con un arco che non ha peso, proprio per il modo in cui esce dalla mano, così piatto, così... non senti proprio il peso dell'arco al momento dell'uscita della freccia. In più, un altro punto a suo favore, ed è una cosa in cui secondo me eccelle, è nel tiro di campagna e nel tiro 3D, soprattutto quando ci sono pendenze. Questo perché, essendo neutrale su tutti e tre gli assi, lui mantiene la posizione che gli viene data. Il che significa che se io sono su una pendenza, lui vuole rimanere in questa posizione. Al contrario, se io mettessi tutti i pesi sotto, o banalmente mi basterebbe togliere il peso sopra e quindi mimare quello che è il bilanciamento di un riser classico, io sulle pendenze ottengo questo. Ottengo un riser che vuole tornare nella sua posizione verticale, perché questa è la sua posizione neutrale, perché ovviamente tutto il peso rimane sotto, come potete vedere l'arco mi sta scappando dalle mani e vuole tornare verticale. Questo cosa comporta? Questo comporta che nelle salite e nelle discese, nel momento in cui io rilascio, quest'arco vuole uscire piatto, vuole uscire dritto. Un riser bilanciato in maniera classica vuole fare questo. E ovviamente potete capire che volendo fare questo movimento si ha una modifica di quello che è il tiller dinamico durante il tiro. Spesso sento dire, soprattutto nell'arco nudo, che basta che il riser sia pesante, cioè pesante e stabile e si è tutti felici e contenti. Sì, posso essere d'accordo, questo riser non esce dalla casa leggero, solo il riser pesa 1,550 kg, però come potete vedere io non ho tanti pesi. Il peso totale del riser mio è di circa 2,100 kg, 2,150 kg, quindi non è tanto. Voglio però fare una considerazione, soprattutto dopo avervi detto e spiegato di questo riser, è che io posso aggiungere tutto il peso che voglio a un riser con una determinata geometria, ma non potrò mai aggiungere la geometria al peso. A voi le considerazioni del caso. Io spero che questo video vi sia piaciuto, vi chiedo di iscrivervi al canale, per voi è gratuito, per me fa una differenza enorme, soprattutto sapere che questi video vengono visti e che piacciono. Vi chiedo quindi di lasciare un like, un commento, di condividere il video se l'avete trovato interessante e noi ci vediamo a un prossimo video.